è peggio di me è peggio di me è da ieri è da ieri che è lì perché non ce la fa mettere palline perché è come me lì in Goya amici di Buona Pesca ciao ci siamo guarda le bellezze guardate dove siamo posto magico giornata questo è il Buona Pesca Camp Senior oggi è una giornata perfetta perfetto siamo a Gioviano al lago di Gioviano sopra Lucca quanti ventina chilometri sopra Lucca sì un ventino un ventino ci vuole ma lo so ora secondo me l'hanno notato l'hanno notato anche lei l'hanno notato oggi sarà una giornata di pesca con tutti gli amici del Buona Pesca Camp Senior che dovevamo partire a fine maggio lei non ci si è fatta a partire però infatti ci stanno trovati Lucio è arrivato con talmente tanta della roba vi porta a fare un giro stiamo attenta alla camera sì guardo io guardo io guardo io guardo io guardo Allora la belletta di oggi Mauro Quanto è lei che è lì Sono contento Ciao Mauro Sono contento perché lui è peggio Certo È nato peggio Forse ce l'ha fatta Guarda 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 Montato tutto Ce l'ha fatta Quanti pallini tangoiaola Quanto è un classico Era proprio una mascotta in mese Grandissimo Grande l'apo Quest'atto guardate voi L'arrivavo da Modena Si è portato indietro tutta Modena Tutta Modena Anche il cane Si è entrecciato il cane Aspetta perché ti lasciano così Salve e piacere Ciao Ciao buongiorno ti chiami Micaela Micaela è la prima Esattamente Come stai? Sei sempre secco Questa quarantena a te ti ha fatto una mazza Hai mangiato come un toro miura Guarda qua Ciao Che meraviglia Simo Buongiorno Grande arriva da Lamiata Simone Si è partito ieri sera Quasi Ieri notte Che ti ha preso il pesce però? Una toratina Una toratina però Stavo smontando la roba con il ct Stava venendo C'era la puntina piegata Eccolo la Bello Michele Il nostro ct Come stai? Tutto bene? Vado bene ragazzi Dai voi l'impostazione dei pescatori giusto Tacc Canna dritta o si bellissima Perfetto Ma la sono noi parecchio di una grossa Eh Se no la è grossa No Aspetta ci siamo Ho preso Vediamo se si sgancia Sì sì Perfetto Doppio inglese No mi va All'inglese ragazzi Hai visto come? Do you speak English? Just a little Oh yeah Barbo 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 E' barbo Sì ragazzi Mi si muove tutto Oddio E funziona Guarda là Aspetta può pigliare Qui intanto passano due signorine Di 10 kg l'1 Bello il barbettolo Tolo tolo Il barbettolo Con dietro due carpe Guarda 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 Che va Le mancia Guarda La carpa che preda il barbo Impressionante Beh barbo anche Tra l'altro Il fondo Vedi Bello piantato sul fondo E veniva fuori Vivissimo Bello Vederlo in acqua Sì Ma va bene E tu gli dà una mano a lui Oh ciccio L'altro lo tancano Ho visto in difficoltà Capito L'hai visto in difficoltà Non è bello Non è bello l'acqua Si è pieno di piombo anche Sono intossicato Oh Guarda questo qui è amaro Quando l'altro è amaro L'hai strappato L'hai strappato L'hai strappato L'hai strappato Vediamo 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 Cosa ci riserva Barbo Ma vieni con il barbo Vieni con il barbo Allora Il guadino dove c'è? L'hai? Tutto da solo Aspetta Troppo meglio Aspetta Te lo prendo Guarda da solo The classic Not to water Ma bello Come è bello sto pesce Probabilmente Probabilmente Era uno dei due Più belli Di fiume Dai Se ci sentono Quelli di Temolo Grande De Bello Guarda Questo è più bello Oh no Per il fiume E' per il fiume Per il fiume E' un poisson E' un poisson E' un poisson Oto di filo Con l'otto Perché sei un signore Anch'io c'ho l'otto Ho un po' rischio Daniele Pesca un collotto Sti ragazzi Bravo Bravo Ma io voglio Picca vedano E invece Ti ha preso i ragazzi Lo baffi Ma bello Lo come dei belli Oto pesce Sì Vogliamo prendere Che avanti Vada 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 Ma Sali va dietro Non so se si vede In video Perché è un momento Se non si frega Sì da montare tutto E che fa Tutto Appena passa una dietro Verga Eccolo Guarda Eccolo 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 Bello E' un bel barco Grande Guarda il bel barco E' un bacino dopo Bravo Guarda la sotto Guarda la sotto Guarda Icri Un po' da Icri Barbo All'inglese C'è C'è Un po' preciso Ma c'è Eccolo Olè San signore Sì sì Guarda Bello Questo guarda il mio Guarda il gemello di mio No è ancora più bello Mmm Sono stato lì Rilasciamolo dai nostri amici Sì Andiamo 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 Arrivò lo sfilatino vieni Andiamo Rilasciaglielo sotto Glielo lascio lì Guarda la stampettirale Guarda la stampettirale Rompigli le scatole Rompagli le scatole Rompagli le scatole Ora tiro Mi tocchi la canna Non lascialo fare E' se mi dai tiro Mi ne frega nulla Al limite si fa giù molari Ho anche il cugino dentista Perfetto Cosa dicevi prima? No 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 Ma che avevi detto L'ho toccata la canna Gli ha toccato Gli ha il fluido C'è poco da fare Ho toccato la canna Se lo smossa E poi Non tu la forzi neanche Si vede Eh oh Non si va a mangiare Un po' Bella carpotta Bella carpotta Bella carpotta Mi sembra il ragazzo Stia spingendo Qui non sono tanto fine Sei bello peso Qui si Su quell'altra No Vai Daniele Se tu ci fai tuffo Daniele Perfetto Si fa numeri Un milione di visualizzazioni Siamo fiosi Bella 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 Io sono senza ardiglione ovviamente Speriamo che Sennò Oh vai Che capiretti Mmm Guarda Nelino Se le coccola Eccolo Carpa Vedi l'impostazione della gambina Vedi l'impostazione della gambina Eh adesso aspetto sia anche un bel pesce Sembra quello lì Hai fastidato Ma Simone è diverso un'altra cosa? Eh? Non hai gianciato lui No Allee Guarda l'impostazione del pescatore Guarda Sì Guardalo Guardalo Non so che è Gianfra però Eh l'importante In questa maniera mi sa che tu pigli tutto il lago Sai? Questa è poco assicurata Cerca di recuperarla Eh ma c'è un filo Eccolo Guarda C'è L'ex città nazionale che guadina il pesce Non è male Eccolo c'è Igri Eccolo c'è Igri Eh no Ecco Stai arrivando anche Igri Guarda qua E' una calpa con le griglie E' vero E' tipo me Io posso anche pensare di fare Ecco là Noo Noo Andata Ecco miseria Igri Puoi tornare là No Sì No portalo Perché c'è il Simone Vieni c'è il Simone E' bella E' bella Una bella carpa Guarda Guarda le impostazioni di Pischello che arriva dalla mia E' bella Con che classe Con che을za Con che paranore Con che sherpa Con che sherpa Con una sharp di sudore Perché allo scoppio del sole Guarda che bella Guarda che bella No ora ho bastato il fondo Ma che va di là Eccola Guarda lì E' bella La bella né a galla Che finale del 12 Ma tu sei un pazzo! E' peggio di noi! Con il 12 alle carte! Non si fa! A parte che non pescavo le carte! Con il 26! No, noi si fa queste cose! Ero a pescare trote! Dichilo Michele! Ecco guarda! Era scontato! Ma io so' contento uguale! Vieni un po' qui dietro all'albero e ti spiego una cosa! Va bene! L'abbiamo visto! Va bene lo stesso! Tanto devi mangiare lui! La posso fare io? Il fondimento della pasta! Bello ragazzi! Michela che chiappa ti ha fatto! Stai che sta bene Questa maglietta Daniele? Si! Bella! Ti do una perfetta! Con la bronzatura poi! Non so dove si trovano! Vedi? Bravo! Vedi? Non lo so! Dove si possono trovare? Si possono trovare? Si possono trovare! Sui sito! Mmmmmmmmmmmm! Abbronzatura Gioviano Bici! magari da mister fish a pelago anche bravo bravo vedi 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 anche da nostri amici a pelago che pescatorino che pescato c'è cerca di non slamarla ora perché mi devo rifare tutti gli incisivi io prendo in bocca pieno il pasto che fiatata forterà arrivare arrivata frattura di arriva arrivata ti sei rotto tutto il bicicletta frattura dei gomiti e fratture la macchina ha proprio la cosa per benino bravo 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 per la gioia della mia moglie bravo e di lui a me non è buona lavorare eh scherzi ti ha dato una mano però dopo venti o dopo tre settimane ero belle batteria grande anche perché se no ho finito di rompilo io lo trinciamo io ho fame ragazzi quando la fame e ora stiamo a mangiare se tu gli dai filo giappon si sta una giornata dai c'è la fiorentina fra un po' sono vero e riparte mi butto un'acqua la voglio tirare fuori vai alza la testa ora con potenza ecco vai è proprio ma non viene vai e non tu tiri via vediamo se ci si fa a tirarla fuori via mezz'ora oh ci si è fatta vai dai dai sarà a due chili ma sarà a due chili non devo dire dire che è un pesce normale per questo lago sono pesci proprio quotidiani ho detto daniele quindi ok hai detto pesce alla ragazza perché gianfranco ha dei problemi alle vende non so se lo sai non so se lo sai ah ti so in bocca stai a vedere non so se sta più bene o me si ti so in bocca ti metto tutto il ciuccio che bel pesce lo sai è pesce è pesce è pesce vai in acqua scuscio ce la fai a levarla questa aspetta aspetta Michele che arrivo non vuole gufaglia no non vuole afferla io mauro gufaglia altrimenti ha già perso due sarebbe bellina se perdesse anche la terza è per quello nel video sarebbe buffo capito ricordati che qui c'è un guadinatore ha guadinato pesce in america hai capito hai capito te speriamo di far riguadinare anche questo speriamo di far riguadinare anche questo speriamo di far riguadinare anche questo credo c'è un po di sassi hai capito e che verrebbe bella anche a ripresa subacque questa può andare potrebbe bella essa sono animali meravigliosi la farò come dicevi miele la prossima è quella buona vada a lui ecco brava la coppia in coppia lui ha un amor io c'ho un amor ragazzi che l'ho fregato con una battimetrica di un solo metro con il filo del 12 offerto gentilmente da Gianfranco a meno del 20 ora si però prima una battimetrica Daniele è una parte formante del pescatore italiano ti do prima il mio parvo? mettete tutti insieme? eh ma il mio prima di venne fuori se il mio parvo è lungo metto amo guarda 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 ti do una canna no vai via e qui va di meglio senti Daniele impara subito sul fondo ma il sistema pescante tu Gianfranco com'è? 20 cm più del fondo una battimetrica almeno 20 quindi praticamente con la tor... con... ah senti come fa con la torpo no quella che è bello come si ama sombriato dai beh questo è un barbo io però questo è un bel barbo non c'ho un po' lo dittelo ma questo è un bel barbo questo qua è un barbo c'ho un gruppone e sembra l'apo l'apo sembra guarda eccolo questo è un bel barbo questa qui che facciamo noi facciamo sempre l'unfo faccia pure vediamo se è un braccio o no per far capire quanto è bocca pinna braccio tutto il braccio e questo è lo braccio bello ti do anche un bacio guarda ti do anche un bel bacio in bocca è passato di sotto ecco oh certo combattono grazie che stava tutta la mattina robbbero lì su in giù alla fine mangiare un chilo di barbo e per quello che è così viene l'energia si che poi ha mangiato quando non neanche trova barbo è da 2 kg se lo mangia se lo fai di tempo tua eh ce l'ho fatto agitare erano i codini bollo su e poi qui ci si all'epoca il pesce è stato il pesce è stato tremendo Zitta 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 Dai che qua, dai che qua Allora tutta la mattina giriamo Da stamani che lo cerco Questo sconsettino Tanto l'ho spiegato Sì Il bomber colpisce No al piccino È come il tuo barbo Sì, sì, sì È come il tuo barbo Sì, sì, sì Barbettino zitta zitta Amorino, amorino Amorino zitta zitta Mia normale Mia normale Ma perchè ti ho detto fuori dall'acqua si allungano Eh, mi ebbe tenereci fuori anche un'altra cosa Che so io Che invece A meno del 20 e a meno del 12 Bravo Bravino dai Ma sì dai, fanno Sei anche bravo a fare Vanitoso Dai Guarda lì O che butta? Per piatto Eh, d'altra parte Il vino no E noi si perde il vino Il vino sarebbe panariello Vai, li mettiamo nella rete Grazie Veneto Pronti? Guarda me lo viene buttato davanti a me Ciao grande Me lo buttato davanti a me Tutto bene? Guarda sono a fare un video di pesca E com'è? Allora noi vi salutiamo Guarda è banda di Di fenomeni Tu ha perso tre pesci Lo devo l'altro Fanno a pesarti due Ci ha rotto le pade Oh vieni Ma che bene? Sto per due pesci Vieni Vieni I cittini I nostri fornai Guarda l'appo Tutti E ci stanno diretti Guarda è l'altro Guarda è l'altro Guarda è che l'altro Guarda è l'altro Guarda è l'altro Eccolo ha Eccolo qua Non trocami la coscia Dico zero Dal lago di Gioviano A Gioviano A Gioviano Sennò dai lago A Fastiani Ma ci stai? Oh E che non c'è? starnazza alla prossima ciao ragazzi grazie a Daniele buona pesca